Io non sono bruciato per niente, coglione C'è una cultura, parlo tre lingue Che cazzo ti pensi? Che lo che è? Che lo che è che tu pensa? Mamma viso, mamma uevo Sto entrando a gamba tesa in questo trap game Piumino nero inverno Mi farà cascare i capelli Mi farà sentire freddo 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 Sto entrando a gamba Sto entrando a gamba Ma più mi tagli da barba più mi mi piace Ma che cazzo C'è questo Sto entrando a gamba Sto entrando a gamba Sto entrando a gamba Sto entrando a gamba Sì Sto entrando a gamba Guardate lo chiedo Sto entrando a gamba Sì, sì, sì. Rojo? No, rojo no. Negros. Fiii, del medio, del medio. Questo non lo tiene rojo. Bueno, la c'è la bruja de sangre roja. Eh? Si, con cuánta S si? Con cuánta S si? Con cuánta? S. Con una. Dos fracos. Gratidardo? Uh-uh. Un momento. S., un momento. Un momento.